Dove vai tu in pigiama? Non ti cambi stamattina? No! Perché? No, mi sono cambiata e mi sono messa il pigiama E poi faccio il pigiama party Eh sì, oggi per carnevale all'asilo si fa il pigiama party Che pigiama meraviglioso Tutta frozenata, anche le scarpe Vediamo Sbaroccichina Che meraviglia Sai che con le trecce di ieri ci sono venuti dei ricci bellissimi, amore? C'è tutta la coda riccia Che bella che sei Lancia le stelle filanti Fate la lotta di stelle filanti oggi all'asilo Ma tutti le portano, amore? Sì Tutti, sì? Mamma mia, poverina, la signora che deve pulire dopo C'è una nuova Ah sì? Sì, amore Non so come si chiama L'ho vista stamattina Ah, voglio dire ieri mattina Pronti, andiamo a fare il pigiama party? Pronti, andiamo al pigiama party? Sì! Appena siamo arrivate all'asilo E siamo entrate nella classe di Nicole Abbiamo trovato l'amichetta di Nicole Una bimba che è in classe con lei Che era identica a Nicole Avevano su lo stesso pigiama Tutte e due con la coda Tutte e due con la mollettina sullo stesso lato Oggi fanno le gemelle Bisognava farglielo fatto perché erano troppo carine Grazie a tutti Fii, da che cosa ti sei vestita? Da Betta la barchetta Che naviga in mezzo al mare Hai fatto Betta la barchetta oggi? Ma tu e tutti i tuoi amici eravate vestiti da Betta la barchetta? Che belle barchettine E cosa avete fatto? Avete giocato con le stelle filanti? Sì Sei riuscita a soffiarle? Sì Brava, chi ti ha fatto vedere? La Degna La Degna? Anche le ho soffiate, però non tante volte, solo una Solo una? Sono riuscita solo una volta Però le hai soffiate anche le altre? Ci hai provato? Sì, ma sai che in classe ne sono rimaste altre tre Sì, ne sono avanzate No, ma non le avevano proprio prese quelle lì Vuol dire che ce ne erano abbastanza per tutti e quelle erano in più Cosa avete fatto oggi? Non ho usato le mie Cosa avete fatto oggi che era carnevale? In classe o nel salone? Non nel salone Non in classe o nel salone E dove avete giocato? Dove mangiamo Come mai? No, ma abbiamo spostato i tavoli e le sedie però Ah, hanno fatto spazio e avete fatto la festa di carnevale lì dove mangiate? Meraviglia E il cartone quando è che l'avete guardato? Dopo pranzo? No, prima Ah, prima Dopo l'abbiamo messo stop Abbiamo finito di pranzare Siamo andati a guardare Non l'abbiamo visto tutto Mancava solo un pezzettino E abbiamo messo tutto un nuovo stop e non l'abbiamo più guardato Eh, perché era troppo lungo Che cartone era? Pez Pez Ma pez è quello dei cani, quelli domestici? Sì Hai visto che volevi vederlo alla fine e l'hai visto? Ma non tutto Ma io l'ho visto tutto cento volte ha detto Ma è bello? Sì Molto Io ho una sorpresa Per cosa? Per Betta la barchetta Sì Io ho una sorpresa Per Betta la barchetta Guarda cos'è arrivato? La mia Sì Così tu e Nicole non litigate più perché ce l'avete uguale Ma questa è questa Eh, perché è nuova l'etichetta Dopo la togliamo Ma me la tolgo Sì No Sì, te la tolgo io Ti piace la borraccia? Sì, te la tolgo Ti piace la borraccia? Me la tolgo? Sì È appena lì T'è, tolta Ti piace? Eh, ma è buota, è nuova L'ho comprata adesso nel negozio Ma io voglio l'acqua Adesso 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 la laviamo E poi mettiamo dentro l'acqua Va bene? Sei contenta che ce l'hai anche tu? Sì, con i brillantini Hai visto che bella? Tutta piena di brillantini Non è che io so questa Adesso non me la prendi Tanto Nicole ce l'ha uguale Vero, Nicole? Ah, e c'è una sorpresa Per tutte e due Anche per me? Sì Per noi Perché oggi A merenda Dovinate dove andiamo? Dalla viola Andiamo insieme a viola Ma non a casina Da parecò? No Al... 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 Gelatario? No Al pasticceria? No Al... Al... McDonald's? Sì E vivo Che entusiasmo E viola va qui Non mi sembra No, andiamo con la macchina Dalla viola Vivo Non mi sembra Che siete tanto contenta Che andiamo a fare Merenda al McDonald's Invece sì Ah Boh, mi sembravate un po' silenziose Vivo Sofì tu sei contenta Che andiamo a fare Merenda al McDonald's Ecco Borraccia pronta Operativa Come è questo gelato Sofì? È pieno di cioccolato Hai visto? Mmm Mmm Nicky la torta è buona? Viola? Buona Sofì mi può assaggiare un po' Guarda che brava Che te lo fa assaggiare Oh Quando siete così Che condividete Siete proprio carine E' Ir Ay Viola No Viola Giola Buona Viola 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 Ti ho preso una sorpresa, visto che sei tanto bravo e tanto buono, oh sono seria, non sto scherzando, mi hai comprato la maionese, no, mi hai comprato la maionese, ti ho preso una sorpresa, è una sorpresa, chiudi gli occhi, guarda se è un regalo, non si dice, chiudi gli occhi e non sbirciare, tappateli con le mani, non sbirciare che adesso arrivo, dai, tirati su babbo, no davvero, tirati su, non guardare, tirati su, chiudi gli occhi, chiudi gli occhi, non guardare, te lo dico io, no, no, stai fermo che te lo dico io quando guardare, fermo è non guardare, non guardare, non guardare, stai fermo, sei bellissimo, fatti vedere, Non hai comprato gli occhi da sola? Guarda se ti piacciono, stai bene? Mamma mia che enfasi ragazzi, ve li hai presi? È bellissimo, ti ho fatto un regalo, perché io ti amo tanto, non li hai comprati veramente, ma sono nuovi? Sono usati. Ti piacciono o no? Ne hai trovati, sono tuoi. Tu sei normale, ti piacciono o no? Ti piacciono o no? Sì, mi piacciono o no? Sì, amore, grazie, grazie, amore, è proprio, guarda, mi servivano proprio, ma scusa, se non li hai gli occhiali, è vero no? Amore, c'è io gli faccio i regali, loro è l'unica cosa che pensa, ora ho fame. Amore, tutto il giorno che sono fuori al freddo, voglio mangiare un piatto di pasta. Gridalo! Un po' di pasta. Un po' di pasta. No? Sei stanca, Sofì? No? Non mai sì. Senti un po' sta scala? Aspetta, basta. Brava. Ops. Ops. Sì, no. No. Allora. Poi, con la tromba. Pure. Ma è tutto uguale con la trombettina. Eh, adesso per le macchie. Qualcuno vuole dei dolcetti? Io! Prima di andare a lavare i dentini e poi a nanna? Io. Quale prendi tu? La frittellina, la chiacchiera. Niki? No, Papi, vuoi uno? Eh? Cosa vuole? La frittellina o la chiacchiera? Uh-huh! Occhio che cascano. La chiacchiera. No, predo la frittellina, Papi. Frettellina? Tu vuoi predo la chiacchiera. La chiacchiera io la mangiare. Papi, attento. Manchiare voglio. Niki, tu niente? No. Ne chiacchiera e ne frittelline? No. No. Grazie a tutti.